quest'ora qui non t'avia stella è l'ora di Yuga. E l'ora l'imparà. Ah, chi sapete l'ora di? Zaviantoni. Allora diremo insieme. Salute a tutti, sono felice di ritrovarvi stasera a giocare insieme non t'avia stella I. Saviantoni, auguriamo le nostre squadre di stasera. Prima di le squadre, la squadra Filou d'Amparera, Rosaline Fiamma, Virginie Poggi, Jean-Emmanuel, non, François Emmanuel. C'est François Emmanuel. Hein. Yeah. Ti tieni, sinon mi litigate. François Emmanuel Roux, salute. Salute. Due parole, non t'ha Filou d'Amparera. Alors, salut a tutti, noi facciamo parte dell'associo culturale Filou d'Amparera in Ajaccio. Il presidente Renato Cotti e noi altri qui facciamo parte della Telu d'Amparera di lingua corsa, con Giuvasanto Plasenzotti. Ecco. Ma chi fate voi? Teatro? Scrivete, cantate? Di tutto. Polivalente. Yeah. Tenete bene, conoscete il yoga, appena. Già partecipato con noi e ti la scontra stasera a squadra di Casaconi, Petro Bracci, Nicolaio Giustiniani, Anton Bicchi, salute! Due parole non tasta per la squadra. Allora, siamo una squadra amici, originari tutti di Gasacconi. Patrizia ci può dire che è la nostra cantonale, se lo dice Gasacconi. Secondo lui. E si dice piuttosto Gasacconi, no? Gasacconi. Ma fino a chi dice Gasacconi? Quelli è come Marcangeli, sapete? Ah. Semisfarenti. Ecco. Semisfarenti, e basta. Dunque, siamo qui per giocare appena con te, ma era appena. Ma mi si pare che cercheremo di vincere. Ci sono appena chi cantano, chi suonano di noi, musicanti, cantatori, appenuccia. Sì. Conoscete il canto chi? E conoscete l'emo capita? Patrizia Catacera, messa piantona a me, salute. E capita so di un morugione. Casaconi. Ma Casaconi mi piace di nuovo. Allora giochiamo a raffica. La raffica ci vuole rispondere il più presto possibile a certe domande, rispondete bene, pigliate 20 punti, ma non solo di rispondere ci vuole picchiare in tuo fondo. Ecco, ed è allora la prima domanda. Che oceano scomparte il continente americano e l'Asia? C'est par le continent américain de l'Asie. L'océan Pacifique. Il y avait une chance sur deux. Risposta una. Allora, cerchiamo un nome. Non è corso. Arnese di Lama, Duprato, Peccolia, Paste e Rastia a media. A media o a merdia. De noi, Rastia a merdia. A Gonsola. Ecco. Vabbè, risposta una. Le racloir utilisé pour la pâte dans les pétrins de jadis. Bravo. Chi stato la bruxellese rappresenta un citelluccio chi piscia. Si faccia su pisciata, è andato tutto il mondo. Allora. Mannequin Peace. Le Mannequin Peace. Le Mannequin Peace. Risposta 1. Sabicula stadula, chi si può bere in Bruxelles. Dunque, una riproduzione che si vede anche a Ruggio, ma aveva raggiunto un museo in Bruxelles e da lì un 1615, ma in certi documenti si ammenta sia stato aperto di un 1415. Dunque, non si sa. Ecco, allora un'altra domanda. Come si chiamava l'aeroporto da Ajaccio prima di chiamarsi Napoleon Bonaparte? Campo dell'Oro. Siete Ajacci? Yeah, un po'. Appena, cioè, risposta una.
Perché in Aiaccio continuiamo a chiamarlo con pure loro, eh? È vero. L'ultima domanda di Sarafica, qual era cognomata la pucelle d'Orléans? Jeanne d'Arc. Non ci vuole picchiare, poi dopo mi Ah, volto. io picchiato. Dopo mi volti, poi dico, Ah, mi scusi. senti otti che hai picchiato. Allora, chi ha risposta? Jeanne d'Arc. Jeanne d'Arc. Risposta buona. Jeanne d'Arc, un eroe di avere i 100 anni che è stata bruciata a Zabede dagli inglesi. Allora, 20 punti. Quantunque, ma siete in testa, ancora 80 punti, bravi. Allez, giughiamo a varia via. A varia via, una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio 3 proposte. Fate la vostra scelta, rispondete bene, pigliate 20 punti, ma non vi sbagliate mica, così no, vi facciamo 20 punti e regaliamo l'altra squadra. In modo da cominciare con la squadra Casaconi. Casaconi. Ti lascio rien. Non, c'est par là. A domanda so che io e proposte so Patrizia. Chi resistente corso si è battuto a fianco all'armata Jugoslavia a fine della seconda guerra mondiale? Allora, tra queste 3 persone, Charles Bonafedi, Arthur Giovoni o Jean Nigoli. Oh. Non vi soffiate mica, non soffiate mica, vi piace, perché dopo sono capace a rispondere, ciò che non c'ho mica a rispondere. Ma mi studiamo un test Gianni Goldi. Non c'è mica sta assente. Che avete ascoltato? Il pubblico d'aretto, eh? Sì. Ah, bravo! Ah, bravo! No, non soffiate mica, vi piace. Ah, bravo! No, chi dirà Charles Bonafedi. Charles Bonafedi. Cotta Ostra. O allora soffiate giusto, perché sennò non può mica andare così. 2 parole, Patrizia. E allora 2 parole dunque su resistente, si può dire, è stato arrestato in Pedretto Iquigia e è stato dunque trasferito all'isola d'Elba e poi dopo in Austria, ma in 1944 se ne scappa e raggiunge l'armata jugoslavia. Dunque qui si batte a fianco ai jugoslavi e gli tomba in una battaglia contro l'Alemania e dunque è stato decorato dopo a tempo da Francia e da Jugoslavia. Ecco. Bonafedi, dunque. Tocca a noi. In che città si trova la sede della Banca Centrale Europea? Tra. Allora, la sede della Banca Centrale Europea si trova in Bruxelles, in Strasburgo o in Francoforte. La Banque Centrale Européenne. Le siège est à Bruxelles, Strasbourg ou Francfort? Francfort. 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 Risposta buona. Allora detto Strasbourg. On aurait pu se tromper, on aurait pu se tromper. 6-0. Allez, dopo il 2008, come sono cognati quelli della squadra di Francia di ballo a mano, squadra di handball, eh? Sono chiamati allora? Allora, si chiamano les spécialistes, les bronzés o les experts. Spécialistes, Champion bronzés, du monde de hand. experts. Les experts. Les experts in corso le sapientoni. Risposta buona. Come la giocare a carte, va? Conoscete la scoppa? Un po'. Un poco, buon allora. In quanti punti si gioca una partita di scoppa? Allora, Si gioca una partita di scopa in 16 punti, 21 punti o 24 punti. 21 mi pare. 16, 21, 24. 21 per me, ma non so che mica sicuro. 21. 21. C'è Rosalina che ha detto 21. I due donne. Inteso Rosalina. Non gioco mica, non gioco mica io. Faccia così, elle a dit, non, je sais pas, et 3 x 7, 21, risposta buona. Bravi. Allora, bon, t'avete 20 punti, eh?
perché vinti per tutti in questa partita qui. 140 punti in testa per Ava. E mi salutare in un pubblico stasera. Bella squadra di giovanotti, e due quinti bislingui di un collegio di Portivecchio, salute. Sono giunti in noi anche i suoi professori. Continuiamo a giocare e giochiamo a trappola. Voglio scoprire anche voi, domande preparate dai candidati e ora cominciare. Anche voi, buon allora, una trappola, rispondano bene, pigliano 40 punti, o rispondono mico, o si sbagliano, pigliati poi 20 punti. E ora giocare anche un ritratto. Un ritratto. Anche un ritratto. È semplice, è semplice. Un ritratto è semplice. Allora, la domanda è semplice di no, in due semi. Ecco. C'è scritto qualcosa? Moncio. Riconosco a lui. Una bella anziana, Ma strage è un nome. Un ritratto di Leppica. In Corsica. È una città in Corsica. Allora, mi dite. Portivecchio. Mi dite Portivecchio. Yeah. Giusto accanto. Era Bastiglia. Bastiglia. Era Bastiglia. Buona trappola. L'intrata di Cittadella. Ecco. Di Leppica, si riconosce a Pennuccia? Boh, e a vostra... Scusate. Mica la nostra. Cantani, Yeah. Cantani, vi dico Cantani. Quali sono gli autori di una canzone? Dimmi perché. L'Audori. I fratelli Vincenti. Mica la nostra. Bravo. Vabbè. Allora. Figola. Nesimo ha 80 punti quantunque, ma siete sempre in testa con 140 punti, bravi. E dobbiamo avere un sciapacapo. Un sciapacapo, allora, ci vuole a trovare un personaggio conosciuto, 4 indizi, se trovate a un indizio, prendete 60 punti e poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Dunque, per trovare questa personalità, il primo indizio è Patrizia. Allora, sono nato in 1920 in una città rossa e una famiglia di resistenti comunisti. Questo mi ha mica impedito di diventare un riccone che un mondusano era un moderno di yoga. Dunque è diventato ricco, una famiglia di resistenti comunisti, nato in 20. In l'isola. No, è nato in una città rossa, ma non ha mica detto che era nato in l'isola. Ma c'è una piccola lei anche a Corsica, si può dire così. Un altro indizio, sono stato resistente giornalista ingaggiato. Quando è stata finita la guerra, negli anni 50, mi sono detto che abbiamo bisogno di un po' di vacanze. Il a été résistant, journaliste engagé. À la sortie de la guerre dans les années 50, il s'est dit qu'on avait tous besoin de prendre un peu de vacances. C'est celui qui a fait les congés payés. C'est lui qui a fait les congés payés. Un altro indizio per 30 punti. Allez, a mo storia che a Corsica è principiata che è un bel ubezzo ora. A posto a modenda in Corsica, dopo l'Italia, a Spagna, a Grecia, ha conosciuto qualche gentil organizzatore. In 78 sono stato presidente di Sporting di Bastiglia. Come si chiama?
Avete un'idea? Allora, di de burro, un per di de nonda. Se avete un'idea. Beh, ha parlato di tanti organizzatori, pensato a Trigano. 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 Ujo Trigano. C'était les géo Trigano, par mica, les gentils organisateurs et di Hello. E a tua? PDG di Club Med. Allora, è proprio una storia abbastanza, una bella storia, perché i parenti erano dunque comunisti, ma di noi giudei e commercianti, e che avevano un negozio di tende. E dunque, negli anni 50, quando le si sono popolarizzate le vacanze, lui ha avuto l'idea di mettere un boglie di tende nella sponda di un Mediterraneo. E così, a poco ha fatto i paesi di vacanze, eccetera. Dunque, conosciamo a seguito e in 1978 è stato di noi presidente dello Sporting e sta lei a Corsica che lo danno e dunque è morto in 2001, mi pare, a 80 anni. 110 punti quantunque, bravi, 190 punti. Allez, fai-moi qualche regali, va. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso alta oggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario Fnac Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco, bella partita, belle squadre di Sapientoni. Allora, volete giocare con noi, è semplice, andate pure sul sito di sapientoni.tv o nella nostra pagina di Facebook, così potrete giocare, fa parte di un pubblico come stasera. Non su di parte, la dirittanza, ci sono i canterini qui. Yeah. Pedro, Nicolai, non potete mica fare qualcosa per noi? Le capite che non c'è una cantare qualcosa. Voi una baglialuccia, no? Allez. Je prends, allez. C'est écrasé. Allez, pas trop bas ça. Impestami le Appoggiati così, ci paghiamo i soldi a Hong Kong. Vi voglio ringraziare. Grazie. Ma perché tanto contenti, tu la di. Ecco Patrizia, una chiama ai telespettatori. Allora, i telespettatori, tutti voi, se volete partecipare. Anche voi senza avere qui a potete va perché ci potete mandare le vostre domande, se avete domande che vi passano così per un gabbo, mandatele con risposte ben inteso e così potrete partecipare ai Sapientoni.tv per mandarci le vostre domande, per fare parte del pubblico, per giocare con noi e potrete anche cantare come stasera. Allora, voglio ringraziare il pubblico di stasera e due belle squadre ben intese a me, Patrizia, a me Sapientone, a me. Da qui una stondetta non ta via Stella, l'informazione, noi ci ritroveremo da qui a poco. Allez, ciao!